Ciao! Finalmente ce l'abbiamo fatta. Siete pronti? Sì! Beh, però da sola non posso far niente. Direi che per questa serata mi hanno aiutato anche due miei carissimi amici e direi che li possiamo fare entrare! Per riscaldarvi direi che possiamo iniziare subito con un brano che molti di voi ci hanno già sentito suonare e che conoscete già. Per riscaldamento. Speriamo abbia effetto. Per riscaldamento. Per riscaldamento. When this is grown older And everything's all by the way When I grow older I will be there by your side To remind you I was to love you And still love you Love of my life Love of my life I mean, I can't sit, sit, sit